Partito. Partito. Diti amici ed entrate. Tutto la nuova e niente spasso. Il morale scende in basso. Due, uno, via. Poi a fare il Gale. Pugge. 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 Azione. Azione. Ma sembra il ventimo della metodologia. Ma faccia sto volto, Emilio faccia sto volto. Ti sto volto. Ho capito, e devo pure questa parte. Daci. Perfetto. Gigi. Sono tutti matti. Sono tutti matti.